Stiamo per inaugurare la mostra Continente Africa organizzata dal settore cultura del Comune di Pavia in collaborazione con la Fondazione Sarenco. Siamo in compagnia con Sarenco che ci racconterà in anteprima questa mostra. Ma questa mostra nasce da un mio primo viaggio in Africa casuale, un viaggio da turista nel 1982, esattamente in Kenya, e da quel momento scopro la bellezza dell'Africa e la bellezza delle persone, delle cose, delle genti, di tutte le situazioni, finché scopro anche a un certo punto che esiste un'arte, nel senso che c'è un artista che, avendo saputo da un falegname con cui lavoravo per la mia casa che io facevo l'artista, è venuto a casa mia per conoscermi e dicendomi anch'io faccio l'artista. Io dico, bravo, complimenti, e mi piacerebbe farti vedere le mie cose. Molto volentieri, portami. Questo ragazzo, che allora era un ragazzo, mi portò a vedere questi suoi lavori che trovai molto interessanti, e praticamente questo non aveva casa. In quel momento si trasferì a casa mia, dove rimase 4 anni lavorando, dipingendo, eccetera. Io gli organizzai prima poi una mostra a Malindi, poi una mostra fu vista dagli amici italiani che erano venuti a trovarmi, e la Fondazione Mudima immediatamente dopo di Milano gli fece una mostra in Italia con un grandissimo successo. Una galleria di New York che era a Milano vide la mostra e gli fece subito la mostra a New York. Il New York Times pubblicò un articolo che io possiedo su di lui dicendo che era il più grande artista africano. E in quel momento quasi nessuno sapeva cos'era l'arte africana. Fu straordinario. Questo artista si chiama Richard Onyango, di cui ci sono esposti 2 lavori là all'inizio. E dopodiché chiaramente ogni artista poi cresce, diventa autonomo, giustamente, si separa dal primo marito, che ero io, e trova la sua strada. Insomma, ha trovato la sua strada, è diventato un artista molto famoso nel jet set internazionale, ha fatto mostre in tutti i musei del mondo, è famosissimo, però vive in Africa, giustamente, come tutti gli artisti migliori africani che hanno deciso di vivere in Africa. Il caso più lampante è stato Sherry Samba, che si era trasferito a Parigi perché in Congo non vendeva niente a quei tempi, quando era giovane. Quando ha cominciato a diventare un po' più conosciuto, stando a Parigi, eccetera, eccetera, ha capito che doveva ritornare in Congo, perché, come mi ha detto una volta in un colloquio che abbiamo avuto, ha detto: a Parigi ero uno fra 100.000 artisti, in Congo ero l'unico, e quindi sono tornato in Congo. Mi ha detto, attualmente non è vero che è l'unico in Congo, oggi ci sono dei grandissimi artisti molto bravi, però questa scelta di ritornare nel suo paese è stata per lui fondamentale. Infatti vanno tutti a cercarlo nel suo paese. Ecco, questi sono stati un po' gli inizi dell'esperienza, che poi, siccome io avevo fatto una mostra di Richard Onyango al museo di Nairobi, perché avevo conosciuto la direttrice e avevo proposto questa mostra, lei fece la mostra, il Nation, che è il quotidiano del Kenya, pubblicò un articolo di una pagina intera su questo artista, e a questo punto il Nation però è un quotidiano che è diffuso in tutta l'area, che si chiama, come si chiama l'area, come Commonwealth, Comesa, sarebbe come la comunità europea, eccetera. Sono 5 stati, Kenya, Uganda, Ruanda, Burundi e Tanzania, che hanno la stessa lingua, Swahili, e delle similarità anche sul piano degli scambi commerciali, culturali, eccetera. Un po' una piccola comunità europea, e questo quotidiano è molto diffuso in tutta quest'area, e praticamente gli artisti di quest'area lessero questo articolo e mi saltarono addosso tutti, cioè vennero tutti a trovarmi a Malindi e anche noi facevamo, dacci una mano. Insomma, nacque così, senza la mia volontà, obbligato dalle situazioni, sono stato costretto, con piacere devo dire, e gioia, a interessarmi dei loro lavori.
Fatto questo, pian piano, andando avanti, eccetera. Nel frattempo avevo costruito la mia casa a Malindi, molti venivano, stavano lì, andavano. Io poi avevo cominciato a organizzarci anche delle mostre in Italia, poi in Francia, eccetera, in Germania. E un po' alla volta mi è venuta la voglia, in pratica, di dire vabbè, quest'arte africana esiste, in questi 5 paesi esiste, sicuramente esiste anche in altri paesi, no? E allora ho cominciato inizialmente da solo e poi qualche volta in collaborazione con un mio amico che si chiama Enrico Mascelloni, che fa il critico d'arte, eccetera, siamo molto amici, e abbiamo cominciato a girare l'Africa insieme, ma tutta l'Africa, tutta. Abbiamo fatto anni girando per l'Africa, prima di tutto perché ci piaceva viaggiare, prima, il nostro piacere è il viaggio, abbiamo scritto dei testi sul piacere del viaggio. E viaggiando così siamo andati alla fine a incontrare, scoprire gli artisti più strani, le cose più interessanti, girando anche nei musei africani, che sono strani, i musei africani sono particolari, però c'è sempre una cosa di interesse, qualche stimolo che ti dà per andare ad ulteriori ricerche come quelle delle donne Weya, quelle che fanno quei patchwork in fondo, che sono delle donne in Zimbabwe che vivono su una montagna, essendo scappate 30 anni fa dai mariti, portato via i figli, sono andati a vivere in una montagna perché quei mariti non lavoravano e si ubriacavano, loro non avevano soldi, si sono messi insieme e hanno deciso di fare le artiste. Erano una trentina di donne, adesso mi pare sono 200 all'incirca, però noi ci siamo occupato delle fondatrici, diciamo, del movimento. Ci sono delle cose stranissime in Africa, succedono e alla fine le scopri tutte, se hai l'attenzione, se la curiosità di andare in fondo, alla fine scopri tutte le cose più interessanti, come questo che costruisce le bare, cioè voglio dire, dove va a pensare che uno fa delle sculture fatte a bara, dove c'è uno che ha sempre bevuto nella sua vita, si fa mettere in una bara fatta a bottiglia di birra. L'Africa ha queste cose che in Europa neanche se le sognano, voglio dire, no? Cioè l'Africa è un'invenzione totale. Inventano come fare per mangiare, inventano come fare per vivere e inventano anche come fare l'arte. Non ci sono criteri, l'unico criterio è la vita, non ci sono altri criteri. Come questo che fa queste sculture con le spine di istrice, e quando gli chiedi ma perché metti le spine di istrice? Oh, la mia scultura bisogna difenderla, perché se viene aggredita così si difende da sola. Cioè, sembra una cavolata quello che dice, sembra una cavolata, e invece è geniale, hai capito? Perché la sua scultura è come se fosse suo figlio, cioè è come se fosse una situazione che lui deve proteggere assolutamente perché è il prodotto della sua creatività, eccetera. Ecco, l'Africa ha queste situazioni e sono tutte situazioni che adesso è tempo anche in Italia di tirar fuori, insomma, no? L'Italia fino a questo momento è stato il paese un po' più refrattario a queste proposte, perché i paesi più disponibili sono stati senz'altro la Francia, l'Inghilterra, gli Stati Uniti e la Germania. Ma l'Italia è sempre stata molto, anche perché l'Italia non ha avuto colonie praticamente in Africa importanti in rapporto alla cultura, cioè Libia, insomma, il deserto faceva solo il petrolio, quindi, cioè, voglio dire, Somalia non si poteva neanche pensare che esistesse un'arte, anche se recentemente mio figlio ha fatto un viaggio apposta, lui è somalo, mio figlio, ha fatto un viaggio recentemente in Somalia e ha scoperto che sono degli artisti straordinari, quindi sta cambiando molto anche l'Africa, no? È molto interessante. Comunque gli artisti più interessanti sono quelli che rimangono lì. Io polemizzo con quel coglione di Okui Enwezor, direttore della Biennale di Venezia, che lui, essendo un nero, perché è nigeriano, ma ha abitato in Nigeria 2 anni e mezzo, perché al 3° anno abitava già a New York, essendo di una famiglia ricca, eccetera, e ha pensato e scoperto che l'arte, che gli artisti africani importanti sono quelli che sono usciti dall'Africa, e per una semplice ragione, perché fanno le stesse cose che fanno gli artisti americani, tedeschi, francesi. Quindi lui non ha da confrontarsi
con il paese in cui è nato ma in cui non ha mai vissuto e quindi che non conosce, capito? Lui dice sono africano, sì, anch'io sono della Nuova Zelanda, perché sono andato una volta a fare un giro, cioè non è quello il problema. Quindi tra me e lui c'è una grandissima polemica su questo fatto e lui è assolutamente contrario a questo tipo di arte, all'arte vera dell'Africa. Tra l'altro nella conferenza stampa spiegherò anche questa cosa, che per me l'arte africana è finita, storicamente finita. L'arte africana è cominciata negli anni 60 ed è finita nel 2010. Basta, non esiste più. Il futurismo è nato nel 1909 ed è morto con la morte di Marinetti nel 1946, è durato 50 anni. L'arte africana è nata negli anni 60 e è morta nel 2010, è durata 50 anni. La durata di un'avanguardia a 50 anni è molto alta ed è molto importante. Per me attualmente tutto ciò che viene fuori nuovo dalla nuova generazione di artisti africani che ormai non vivono più in Africa non mi interessa. Non mi interessa perché non mi interessa e non credo più che sia arte africana, e perché ormai si è totalmente confusa e mescolata e per vendere, diciamo anche per vendere, si è inserita nel sistema dell'arte globalizzata e così funziona. Ecco, adesso passo la parola alla mia amica Rita Matano che vi parlerà un po' della fotografia africana. Siamo in compagnia di Rita Matano che ha curato la parte dedicata alla fotografia all'interno della mostra Continente Africa. Ce ne parla un pochino? Certo, prima di tutto volevo premettere qual è il ruolo di un curatore in una mostra. Io ritengo che sia un necessario cuscinetto fra chi in qualche maniera genera le opere e il fruitore, cioè la persona che vuole vederle e comprenderle. Ecco, il curatore trova spazio in questa differenza di visioni e penso che l'importanza del curatore sia quella di far sì che il visitatore possa portare a casa qualcosa dopo aver visitato la mostra. E quindi il problema che uno si pone, si dovrebbe porre quantomeno come curatore, è che cosa voglio che le persone che visitano la mostra in realtà continuino a ricordare dopo aver avuto questa esperienza della visita all'esposizione. Bene, uno dei punti che io ho fissato come indispensabili in questo processo è il fatto di permettere al visitatore di comprendere innanzitutto che l'Africa, noi siamo abituati a considerarla come un monolita, in realtà non è un monolita, in realtà sono più di 50 stati con un numero di etnie elevatissimo, con un numero di storie di paesi completamente differenti, e questo ovviamente si ripercuote poi nella produzione artistica come in qualsiasi altra produzione umana. Ecco, la cosa importante è cercare di iniziare a vedere l'Africa quindi non più come un'unica entità, ma nella complessità, perché l'Africa è estremamente complessa e penso che sia anche uno degli elementi di arricchimento che questo ci può dare. Nella scelta curatoriale poi noi vediamo che vi sono tre sostanziali filoni. Uno è il filone, quello della ritrattistica, quello della foto di studio, che in qualche maniera serviva per emancipare la popolazione secondo dei cliché portati delle dominazioni europee, no? Dove effettivamente la fotografia va a sostituire quello che era il dipinto, quello che era il ritratto fatto dall'artista di qualche secolo prima in Occidente. L'altro invece grande filone è quello legato alla fotografia con uno sfondo diciamo sociale e politico molto importante. Questo ovviamente fa parte di tutto quel filone di fotografia che ricorda
ricorda le lotte contro l'apartheid e i grandi fenomeni sociali e contrasti sociali. Ecco, se noi ad esempio volessimo idealmente fare una suddivisione di territori, possiamo dire che la ritrattistica particolarmente è patrimonio del Senegal ed è patrimonio del Kenya, ad esempio. Come invece differentemente la fotografia a sfondo sociopolitico appartiene molto a quello che è il contrasto etnico e l'apartheid del Sudafrica, per cui ci sono anche mentalmente, se iniziamo a fare delle categorizzazioni geografiche, ci rendiamo conto che parliamo di territori che sono estremamente distanti gli uni dagli altri, con dei portati storici completamente differenti. E l'ultima sezione che accomuna un po' tante altre realtà geografiche è invece quella della sperimentazione, che è molto più recente, molto più vicina a noi.